Presentato nel comune di Colonnella, nel Terramano, il candidato Biagio Massi ha la carica di primo cittadino per le prossime elezioni amministrative. Appoggiato dalla lista per Colonnella, Massi ha deciso di presentarsi alla politica per il bene del proprio territorio e di una comunità che gli è sempre rimasta nel cuore e in cui ha ben radicate le radici. Una formazione che ha preso vita nel corso degli ultimi mesi da una costola dell'amministrazione uscente. Infatti lo stesso sindaco, Leandro Pollastrelli, che durante la presentazione si è impegnato a traghettare e supportare il candidato sindaco e l'intera lista. Dopo dieci anni che amministriamo questo paese, il sindaco Pollastrelli e tutta l'amministrazione si mette al servizio di una nuova squadra. Abbiamo individuato in Biagio Massi chi può proseguire quello che noi abbiamo iniziato. Ci fa onore che Biagio Massi torna nel suo paese natale dopo tanti anni a mettersi al servizio della nostra comunità. Ecco, questo è il nostro obiettivo, continuare il rinnovamento, esperienza e questo è importante perché l'esperienza è quello che conta in futuro per quanto riguarda il nostro paese dopo questa pandemia, dopo questa crisi economica. Credo sia importante spiegare, raccontare quello che è stato l'insegnamento che la vita mi ha dato, ed è una vita anche abbastanza lunga, per tentare di spiegare qual è stata la ragione di fare questo passo e di mettermi a servizio di una comunità che io reputo mia, perché le radici sono profondamente piantate in questo territorio, in questo paese e mi farebbe un immenso onore quello di poter servire per i prossimi cinque anni questo paese, questa comunità, aiutandola a risolvere i problemi che oggi hanno tutte le comunità, ma questa in particolare, è soprattutto a cogliere le occasioni che la location di questo paese, la bellezza che c'è qui dentro, i valori che sono stati creati dalle persone attraverso le aziende, attraverso mille iniziative, possano essere conosciute anche da persone che, per esempio come me, abitano a Torino ed ignorano totalmente un territorio così fertile.